svilamento alla banda regionale dell'Associazione Nazionale Carabinieri segue il gonfalone della città di Conegliano, accompagnata dal sindaco e dalla bandiera della sezione di Conegliano, scorciata ed affiancata dal proprio presidente. Segue il blocco delle associazioni combattistiche d'arma che hanno voluto con i loro labari e bandiere solennizzare questo momento dell'Associazione Nazionale Carabinieri. Il gonfalone e la bandiera prenderanno posto ai fianchi, al fianco della pedana. Il sindaco, con una rappresentanza dell'arma di servizio, i labari e le bandiere delle associazioni d'arma. E adesso ha inizio lo sfilamento delle rappresentanze delle varie province del Veneto dell'Associazione Nazionale Carabinieri e sono schierate per ordine alfabetico. Inizia dell'1. La provincia di Belluno con le bandiere di alcune sezioni che oggi non hanno voluto mancare ad essere presenti fra di noi. Segue la sezione di Maserati di Padova al Vignasio, lo striscione portato dalle socie benemerite e un nutrito gruppo di bandiere apre il corteo della provincia di Padova. Si vedono i presidenti sono questi soci con i colletti con tante strisce. Continua la provincia di Padova con delle socie benemerite. Intravediamo la sezione di Campo San Piero con il suo presidente, la sua bandiera e il suo striscione. La sezione di Occhio
Eraclea, la sezione di Venezia, il suo presidente, la sezione di Messi, la sezione di Portogruaro, arrivano le rappresentanze di Verona, di Verona, di Sant'Ambrogio, l'isola della Scala, non riusciamo a vedere tutto, sezione di Bartolino, speriamo che sarò perdonato se qualcuno mi è sfuggita agli occhi, l'isola della Scala, preceduta dal suo coordinatore, le sezioni della provincia di Vicenza. Abbiamo il presidente di Vicenza con la sua sezione, le bandiere che si piegano in segno di rispetto al passaggio davanti alle autorità. La sezione di Malospica, sezione di Schio, adesso le sezioni del padrone di Canso, cioè di Treviso, preceduta dal presidente e dal coordinatore provinciale, la sezione di Cison Valmarino, di Vicente Nascita, Montebelluna, Asolo, Polpago, Giavera, Porta di Livenza, Guardate che c'è qualche sezione ritardataria di altre province. Adesso i ragionisti stanno prendendo posizione nei luoghi che sono stati predisposti. La sezione carabiniere di Fontanelle, Porto Buffalè, Mansuè, la sezione di Paese, Bolzano. Adesso per ultimo sfilerà la sezione di Conegliano. La sezione di Conegliano ha la sua bandiera e il presidente qui a fianco al palco. La bandiera e il presidente scortata si porterà sul davanti della formazione per dare corso allo sfilamento.
della sfilata, ma non la chiuderà perché i nuovi soci, quelli del volontariato, che con la colonna mobile chiuderanno la manifestazione e chiuderanno tutti. Stanno per arrivare. Ed ecco i carabinieri del volontariato civile che nel Veneto in molte e numerosissimi impegni e emergenze si sono distinte. Sono intervenuti con merito nel terremoto dell'Aquila, nell'alluvione del Veneto, nel terremoto che ha colpito l'Emilia Romagna, la zona di Parma e Veneto. Nell'ambito della Veneto che si occupano di volontariato e protezione civile. Oggi molti paesi qui vicino sono impegnati in attività a favore delle comunità locali e nei contesti dell'associazione. L'associazione servono non solo per spostare le persone sul luogo dell'emergenza, ma bensì a rendere autonomia alla forza che opera in un territorio per risolvere un'emergenza, per portare i primi aiuti in attesa qui si vede le attrezzature da campo e la cucina mobile, un centro operativo mobile, facilmente gestibile nelle emergenze, la cucina mobile, vedi? E questi mezzi non sono stati regalati, ma sono bensì il risultato del lavoro e dell'impegno che i carabinieri, una volta lasciata la divisa, hanno profuso a favore delle popolazioni. Dopo il passaggio della colonna mobile possiamo dire che abbiamo chiuso la prima parte della manifestazione raccogliendo i radunisti, le autorità, tutte intorno alla caserma dei Carabinieri. Intorno alla caserma dei Carabinieri dove
circondati da una serie di bandiere che rappresentano tutte le sezioni dei Carabinieri del Veneto, c'è un monumento da inaugurare. Un monumento da inaugurare che non vuole essere solo un qualcosa che ricorda il passato, ma qualcosa che unisce il passato al presente e al futuro. È un'amalgama fra l'Associazione Nazionale Carabinieri, cioè i carabinieri che sono stati ieri, e i carabinieri che sono oggi. È un'amalgama fra i carabinieri, fra l'Arma e la popolazione di Conegliano in questa specie. Però l'ispettore vi dirà senz'altro che ci sono più di 100 monumenti dei carabinieri inaugurati nel Veneto. Perché ci sono tutti questi monumenti ai carabinieri? Perché forse qualcuno ha tirato fuori i soldi? No, perché la popolazione ha voluto tributare all'Arma questa riconoscenza per l'impegno, per il servizio che svolge quotidianamente. Non solo per l'eroe che muore, che cade, quello tutto il rispetto, ma chi quotidianamente presta il servizio a favore della comunità. Adesso procediamo alla cerimonia. Dovrò chiamare, ecco, procediamo, i carabinieri in grande uniforme si porteranno al lato del monumento, affiancheranno in quello ideale passaggio di testimone fra l'Arma in servizio e l'Arma in concedo, affiancheranno ai lati del monumento. Chiamo la dottoressa Lucia Bitisini, ecco, che è la vicepresidente del Rotary, che in questa occasione funge da madrina. Perché la vicepresidente del Rotary? Perché tutte le cose non possono essere fatte così come il Dio creò. Noi siamo uomini, siamo esseri umani e per cui abbiamo bisogno di essere anche aiutati. E il Rotary ha voluto con questa opera proprio attribuire un ringraziamento all'Arma dei Carabinieri per quello che fa. Chiedo al Presidente di sezione, Tenente D'Arossi, di affiancare la madrina. L'ispettore regionale per il Veneto, generale Anibaldi, il sindaco, dottor Zamboni, e l'autorità massima oggi presente dell'Arma in servizio, oltre il colonnello Capodivento e il prefetto ad accomodarsi. Prego. Adesso le autorità, prego i signori che sono di fronte di spostarsi e di lasciare libero il passaggio. Grazie. Si porteranno fronte al monumento e iniziamo e diamo corso alla inaugurazione del monumento. Avremo due momenti, un momento dello scorrimento con la banda che suona e un momento poi di raccoglimento di fronte
Allora. Adesso che il monumento è stato scoperto, chiedo alle autorità di fermarsi di là perché abbiamo la benedizione del monumento e abbiamo il Don Pierpaolo pronto e poi alla benedizione seguirà una preghiera. Porto i saluti del nostro Vescovo che impegnato nella visita pastorale non riesce a essere presente, però assicura la sua vicinanza di stima e di preghiera a tutta l'Arma dei Carabinieri. Il Signore sia con voi. O Dio onnipotente ed eterno, dona prosperità e pace a noi tuoi fedeli, riuniti nel ricordo del bicentenario della nascita dell'Arma dei Carabinieri. Fa che sul loro esempio di abnegazione e servizio alla patria viviamo ogni giorno divenendo operatori di giustizia e di pace. Con la benedizione a questo monumento effondi, o Signore, la tua santa benedizione su tutti i Carabinieri d'Italia, sulle loro famiglie. Accompagna con la tua luce e forza i loro molteplici interventi a tutela del territorio e del popolo italiano. Dona loro vittoria sul mare e porta a compimento ogni desiderio e progetto di bene. A te lode e onore nei secoli dei secoli. Amen. E la benedizione di Dio Onnipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, scenda su questo monumento, su tutti voi qui presenti e sull'Arma dei Carabinieri, ora e sempre. Amen. E concludiamo con la preghiera del Carabiniere alla Virgo Fidelis.
La mia preghiera della Virgo Fidelis è una preghiera un po' di tutti voi. Io, perché ho il microfono, la dirò per voi. Dolcissima e gloriosissima Madre di Dio e nostra, noi, Carabinieri d'Italia, a te eleviamo reverente il pensiero, fiduciosa la preghiera e fervido il cuore. Tu, che le nostre legioni invocano, confortatrice e protettrice con il titolo di Virgo Fidelis, tu accogli ogni nostro proposito di bene e fammi vigore e luce per la patria nostra. Tu accompagna la nostra vigilanza, tu consiglia il nostro vivere, tu anima la nostra azione, tu sostenta il nostro sacrificio, tu infiamma la devozione nostra e da un capo all'altro d'Italia suscita in ognuno di noi l'entusiasmo di testimoniare con la fedeltà fino alla morte l'amore a Dio e ai fratelli italiani. Adesso invitiamo le autorità a venire. Un attimo. Contro. A questo punto dovrei procedere a chiamare delle persone per parlare, per salutare, ma
è giusto che prima di procedere a questa fase della cerimonia dica due parole sul monumento che abbiamo appena inaugurato. Questo monumento è opera di uno scultore di nome Salvatore Grillo, ma il suo nome d'arte è Grillos. È lo stesso autore che ha sviluppato altre opere abbastanza importanti e impegnative. Qualcuno di voi, passando per Ponte della Priola, avrà visto ai lati, prima del ponte, delle statue, due statue che sono attaccate e sono là, al ponte, come una testimonianza di quel fiume oggi ricorriamo 100 anni dall'impegno della Prima Guerra Mondiale, una testimonianza di dire no più alle guerre, non più alle immani tragedie che l'umanità ha vissuto. E i carabinieri, oggi più che mai, non solo in Italia, ma nell'ambito del mondo, esercitano un'azione di pace. Insegnano dappertutto al rispetto della famiglia, al rispetto delle leggi, quello che è il compito per cui il carabiniere è nato. Nelle nostre comunità ha questa particolare tendenza. Forse oggi con l'informatica alcuni passaggi sono scaduti di moda, però noi vediamo che sempre il carabiniere è una testimonianza coerente e presente nel territorio per la popolazione. Scusatemi se mi allungo delle volte. Adesso inviterò il Presidente, il Tenente Giancarlo D'Aros, Presidente della sezione di Conegliano, dire due parole in merito. Prego. Buongiorno a tutti, poca paura perché io farò prestissimo lasciando poi spazio agli altri. Allora, intanto grazie a tutti di essere qui perché mi sembra una manifestazione imponente. Un saluto naturalmente alle autorità militari, civili, religiose. Ricordo che abbiamo qui che ci onorano della loro presenza il prefetto, abbiamo il comandante del comandante provinciale che è anche in rappresentanza del signor comandante della Legione, il colonnello Ruggero Capodivento, abbiamo il nostro ispettore regionale, il generale di divisione Nando Anniballi, e poi ci sono tanti rappresentanti qui, naturalmente il comandante della compagnia, il capitano Salvatore Gueli, i comandanti della Guardia di Finanza, e vedo tanti, e nonché mi dicono, il questore Tommaso Cacciapaglia. Ecco, io non ho avuto il tempo di guardarmi tanto intorno sinceramente. Ecco. Naturalmente il sindaco è comprimario con la sezione nell'organizzare questa cosa, il sindaco Floriano Zambon che ci ha sostenuto in questo progetto. Siamo finalmente arrivati all'inaugurazione di questo monumento che era un nostro sogno, diciamo un sogno che lo vedevamo da lontano, infatti erano anni anzi che si cercava di fare questo perché noi non avevamo un punto di riferimento come associazione neanche come Arma, e quindi a questo punto dobbiamo ringraziare coloro che ci hanno permesso di realizzare questa cosa. Fortunatamente noi abbiamo in sezione un benemerito che è il nostro amico Battivelli, che è della omonima tipografia, che oltre che essere benemerito dell'associazione è anche appartenente al Rotary Club di Conegliano
e si è fatto interprete di questo nostro desiderio nell'ambito del Rotary Club e quindi praticamente loro hanno voluto offrire il monumento come spesa della fusione. Però non eravamo ancora a buon punto, ci voleva ancora un artista e anche quelli sono preziosi. E poi abbiamo incontrato il Grillo Salvatore, lo scultore che adesso, il primo l'ho intravisto ma adesso si è nascosto, al quale non appena abbiamo detto avremmo di queste intenzioni, dice ma io lo faccio gratis, perché per l'Arma io questo lo faccio gratis. E allora ci sentivamo già a buon punto. E naturalmente poi sono venuto, ecco, lo vorrei chiamare qui vicino a me, perché nel frattempo siamo diventati anche amici e ci diamo le scuse. Ecco. Però il monumento non è che si poteva mettere per terra e allora anche la ditta Grigolin ha provveduto a quel masso lapideo che praticamente costituisce la base, così. Poi dopo ci voleva una licenza perché ci vuole permesso a costruire, tutte le domande e via dicendo. E allora si è prestato l'architetto Follegot e quindi devo ringraziare tutte queste persone che hanno permesso veramente di realizzare questa cosa. Poi naturalmente se non c'è la complicità, diciamo così, della caserma non si fa niente perché siamo proprio davanti alla caserma, ma lì invece ho sfondato porte aperte, ecco. E quindi grazie al comandante della compagnia, a tutti i componenti della compagnia, della stazione, del comandante, il capitano Salvatore Gueli, al comandante della stazione, Walter Buso, luogotenente Walter Buso. Io dico Walter Buso perché ormai siamo così amici che quasi quasi, ecco. Naturalmente devo ringraziare tutte le rappresentative dell'Arma, dell'associazione d'Arma, che sono intervenute con numerose, con le benemerite, con i volontari. Io ci ho tenuto molto che ci fossero i volontari, perché i volontari sono il braccio operativo dell'associazione, che non è un'associazione autocelebrativa, è un'associazione che è impegnata nel sociale. Praticamente questi signori qua sono quelli che hanno aiutato durante i terremoti. Io stesso sono stato all'Aquila per un periodo, terremoti, alluvioni e altre calamità e non solo, poi naturalmente diamo anche una mano quando ne ha bisogno, anche i vigili urbani in giro, così perché tutto funzioni al meglio. Ecco. Tutto è stato fatto con caratteristiche di sobrietà, un po' perché soldi non ce n'erano e un po' perché l'abbiamo fatto per scelta, perché non si può in un momento così sprecare delle risorse. Sì, è una cosa degna questa, però bisogna anche contenerla perché qualcuno non capirebbe, dice abbiamo altre priorità e quindi l'abbiamo fatto in questa maniera. Ritengo che questo monumento sia anche, come devo dire, un emblema della caparbietà dei carabinieri. Noi notoriamente siamo delle teste dure, in meridione dicono cape toste, e quando ci mettiamo in testa qualche cosa andiamo avanti fino a farla, ci siamo riusciti. Per me questa sarà una data memorabile, importantissima, non solo per me, per tanti altri, anche perché oggi è il mio anniversario di matrimonio, il 40° di matrimonio. Auguri, auguri. Grazie veramente a tutti per l'onore che ci avete fatto nell'essere qui. Grazie. Chiamato in causa il Rotary, chiedo al presidente del Rotary Club di Conegliano, Vittorio Grespan, di portarci il suo saluto. Emozionante, devo dire, questa cerimonia colpisce veramente il cuore. Mi sono scritto 2 o 3 parole proprio per non dimenticare quello che volevo dire.
Do un cordiale saluto alle autorità militari, civili e religiose presenti alla cerimonia di inaugurazione del monumento al Carabiniere di Conegliano. In qualità di Presidente del Rotary Club Conegliano ho il piacere e l'onore di rappresentare i soci di questo mio club e tra questi, appunto, abbiamo nominato prima Giuseppe Battivelli, che fortemente ha voluto questo service, noi li chiamiamo così. Quindi a questo punto noi dedichiamo alla città di Conegliano e soprattutto all'Arma di Carabinieri, in occasione di questo 12° raduno della regionale, è la ricorrenza del bicentenario importante della fondazione dell'Arma. L'opera dello scultore Salvatore Grillo, che abbiamo presentato prima, e ringraziamo per la sua opera generosa nel farlo e anche nel risultato, perché sicuramente all'altezza di una ricorrenza del genere. Ecco, appunto, quindi il riconoscimento in memoria, questo è il riconoscimento della memoria di tutti i carabinieri che in pace e in guerra hanno sacrificato la loro vita per il bene della patria. Il Rotary Club Conegliano è grato a tutti i carabinieri, dai massimi vertici ai semplici carabinieri e anche oltre, per il nobile servizio a garanzia della pace, della sicurezza, della tutela delle istituzioni e dell'intera popolazione. Quindi un grazie enorme al vostro spirito di servizio e di sacrificio, anche da parte del Rotary, mio e di tutti i soci, ma anche dei soci a livello internazionale. Grazie. Invito adesso il sindaco di Conegliano, dottor Floriano Zambon, di portare il suo saluto. Grazie. Mi scuso, ma mi pare giusto ricordare nuovamente le autorità che sono presenti, perché penso che la loro presenza non sia soltanto formale, ma sia una presenza sentita, e quindi un ringraziamento anche da parte della civica amministrazione, a Sua Eccellenza il Prefetto, al Comandante Provinciale dei Carabinieri, al Questore di Treviso, ai rappresentanti della Guardia di Finanza, all'Ispettore regionale e al nostro Presidente sezionale. Se mi consentite un saluto particolare, perché è un nostro conterraneo, anche al Generale di Corpo d'Armata Sergio Boscarato, che ci onora della sua presenza e ieri ci ha fatto fare un salto all'interno della sua vita personale e professionale, avvicinandoci alla cerimonia di oggi. Correva il giugno 1814, che una delle regie patenti istituì, 13 giugno perfetto, che istituì l'Arma dei Carabinieri o i Carabinieri. Però correva il 6 novembre San Leonardo del 2001, quando la città di Conegliano consegnò nelle mani del generale Sergio Siracusa, allora comandante generale dell'Arma, il premio Civilitas, che è un premio che noi consideriamo importantissimo, che accettò anche Giovanni Paolo II, ed è stato un momento importante di riconoscimento della comunità civile nei confronti di questa presenza dei carabinieri che si protrae ormai da 150 anni, anzi capitano Guelli bisognerà metterci a lavorare, perché fra 2 anni sono 150 dall'insediamento dei carabinieri a Conegliano, era il 1866. Allora, questa presenza è stata una presenza discreta, puntuale, importante, una presenza che ha aiutato e ha contribuito alla crescita civile e alla convivenza di questa comunità. E allora 3 brevissime considerazioni. La prima riferita all'arma in servizio. La città di Conegliano, sulla scia e sulla scorta di questa lunga collaborazione, non ha voluto far mancare, nonostante le difficoltà di relazione con il Ministero, che è giusto che le ricordi, una caserma degna e adeguata alla compagnia di Conegliano, che è una compagnia molto importante, raddoppiandone oltre le dimensioni, e oggi, non me ne voglia il colonnello Capodivento, ma facciamo una inaugurazione innovativa.
parlare di inaugurazione può creare qualche problema perché c'è tutto un protocollo. In realtà oggi la caserma viene consegnata ai carabinieri, diciamo, ufficialmente da tutti noi, e la caserma rimane aperta alla cittadinanza per tutta la giornata perché ci si possa rendere conto di dove sono alloggiati, di dove prestano servizio, degli strumenti che hanno e di quelli che sono gli elementi che consentono loro di operare al meglio per consentirci di essere in una condizione di presidio del territorio e quindi di qualità dell'ordine pubblico. E quindi dicevo, qui è stato fatto uno sforzo importante anche dal punto di vista finanziario, sono 300.000 euro all'anno che il Comune paga per mantenere il leasing di questa caserma, ma credo che se chiedo anche ai cittadini di Conegliano di pagare qualcosa di più di Tasi per mantenere la caserma dei Carabinieri, nessuno avrebbe nulla da dire. Detto questo, giustamente mancava alla caserma un monumento. Lo diceva benissimo prima il nostro speaker ufficiale. Il monumento ha lo scopo di ricordare il passato, di essere il presente e di proiettarci al futuro. Penso che questo monumento completi il compendio della caserma e quindi è un legame, una trade union tra quella che è l'arma in servizio, l'arma in congedo e la comunità. E le ultime due considerazioni sono riferite, la prima all'Associazione dei Carabinieri. L'Associazione dei Carabinieri ha organizzato questa manifestazione con grande impegno, lo do atto al Presidente D'Arros e a tutti i suoi collaboratori, però non posso non ricordare che l'Associazione dei Carabinieri sta in questo periodo operando una serie di azioni per creare maggiore amalgama. E allora se abbiamo visto la nostra filarmonica di Conegliano con vesti diverse è perché da 2 anni è diventata la banda dell'Arma dei Carabinieri in congedo della Regione del Veneto, e questo non può che onorarci, perché devo ricordare che forse sono coevi, perché la sezione dei Carabinieri è nata, se non ricordo male, nel 1900 addirittura, la banda, la nostra filarmonica è precedente di qualche cosa, quindi la sezione è una sezione storica, la terza del Veneto, la nostra filarmonica è una di quelle più antiche dal punto di vista della sua tradizione, e il fatto che sia diventata la banda regionale dell'Arma dei Carabinieri in congedo non può che amalgamare ancora di più, che creare le condizioni per una maggiore legame tra noi e la comunità dei Carabinieri. L'ultima considerazione, se mi consentite, la faccio in riferimento a questa dimensione nuova dell'Associazione dei Carabinieri, che è abbastanza in linea con le altre associazioni, diciamo, corposamente costituite, ed è la dimensione del servizio alla comunità prestato in tanti modi, ivi compreso la protezione civile. Non posso non ricordare in questo momento un nostro amico che è stato un pioniere, è stato un iniziatore dell'attività della protezione civile. Approfitto per salutare anche l'assessore provinciale presente, perché con la provincia il signor Gottardi ha avuto un legame forte, perché era diventato anche coordinatore sovracomunale di questo settore. E ricordando Gottardi voglio proprio ricordare l'impegno di questi uomini e donne che si dedicano con grande disponibilità a quel servizio aggiuntivo che appartiene ad un mondo generoso, che è il mondo dell'associazionismo, di cui dobbiamo essere orgogliosi. Allora concludo dicendo benvenuti a Conegliano a tutti coloro che vengono dal Veneto. Ho visto la presenza di tutte le sezioni, questa è la testimonianza che la sezione di Conegliano ha lavorato bene, e non posso che dire viva i Carabinieri, viva l'Italia. Dopo l'intervento del sindaco di Conegliano è giusto, è un raduno regionale, che ci sia il saluto e la voce dell'ispettore dell'Associazione Nazionale Carabinieri Nando Romeo Alemano. Prego, generale. Grazie. Il mio intervento è soprattutto, in particolare, di portare il saluto del Presidente nazionale, mio personale e di tutta la ANC del Veneto. In particolare devo dire un grazie ed un bravo al Presidente della sezione, il Tenente D'Arros, e ai suoi collaboratori che hanno fattivamente lavorato, operato per realizzare questo evento. Bravi!
Cordiale saluto ovviamente va a tutte le autorità presenti, in particolare ancora al generale di Corpo d'Armata Sergio Boscarato, coneglianese di nascita come è stato detto, che ieri ha presentato un libro interessantissimo da lui scritto e che può essere peraltro preso, acquistato qui nei pressi di questa zona. L'ha già ricordato il sindaco, ma io non posso fare a meno di esaltare l'operato di un grande volontario che non è più con noi, col quale ho lavorato per ben oltre 9 anni ed è stato il mio principale riferimento nel settore della protezione civile e del volontariato in generale. È il carabiniere Gottardi, Giuseppe Gottardi, che è mancato da poco, colui che tra i primi ha creduto nel volontariato e nella protezione civile in particolare, creando il primo nucleo della regione del Veneto, e se porta il numero 10 è perché verosimilmente è il 10° che è stato istituito a livello nazionale. È colui che ha portato la bandiera del Veneto e dell'Italia in tutto il territorio nazionale al seguito del Giro d'Italia. Forse questa è una notizia poco conosciuta, ma i nostri volontari sono al seguito di tutte le manifestazioni nazionali e internazionali che ci siano. Io ho già detto una volta che quando il Giro d'Italia iniziò ad Amsterdam e l'ambasciatore d'Italia vide i nostri volontari con la scritta Carabinieri, si avvicinò, si complimentò, fece una foto con loro e il giorno dopo uscì un articolo sulla stampa. Questo vuol dire fare onore all'Italia e al Conegliano in particolare. Dobbiamo ricordare, tutti lo ricordano, sarà oggetto di un premio che mi diceva prima il sindaco e il presidente dell'associazione, e col pensiero di Gottardi vi ringrazio e chiudo questo mio intervento. A chiudere questa serie di interventi invito il colonnello Capodivento, comandante provinciale di Treviso. Grazie. Saluto gli ospiti e nel trovarci qui riuniti per questo 12° raduno regionale, molto bello, è la prima volta che faccio un raduno regionale, quindi è una grande emozione anche per me. Questo poi caduto questo raduno in occasione del bicentenario dell'Arma, quindi particolarmente sentito e particolarmente importante. Vi porto anche il saluto del generale Mezzavilla, il comandante della Legione, che non è potuto essere qui con noi per altri importanti impegni che aveva. Ovviamente mi unisco anch'io ai saluti precedentemente fatti alle autorità presenti, al signor prefetto che ha voluto essere con noi oggi, al signor questore, al rappresentante della provincia, e un particolare saluto va al sindaco, perché devo dire giustamente con questa inaugurazione un po' particolare, innovativa, abbiamo finalmente un po', come posso dire, suggellato questo momento. Per i carabinieri, per noi tutti è importante lavorare, vivere in un luogo che è anche bello, che è anche piacevole, che è anche confortevole. Questo ci aiuta a lavorare meglio e rendere un servizio migliore anche alla popolazione che ci viene affidata. E per questo voglio veramente ringraziare in questa sede il sindaco e tutta l'amministrazione comunale che con gli sforzi non modesti in questo momento storico hanno consentito la realizzazione della ristrutturazione di questa bella caserma che già da anni comunque ospitava i carabinieri. Ovviamente un caloroso saluto va al presidente regionale dell'Associazione Nazionale Carabinieri, il generale
Anniballi, con la sua partecipazione, col suo incitamento, ha consentito di realizzare questa bella giornata. E ovviamente anche al presidente del Rotary Club, che con la loro fattiva partecipazione hanno consentito alla realizzazione di questo monumento. Ovviamente ringrazio anche lo scultore, che veramente ha realizzato una bellissima opera che è un po' il simbolo di noi tutti carabinieri, la fiamma, la bombarda fiammeggiante che da sempre ci contraddistingue. Però in questa circostanza oggi volevo anche così ricordare a chi è intitolata la sezione dei carabinieri in congedo di Conegliano, perché è una persona particolare, una persona che non è stata fino adesso citata, ed è il carabiniere Giuseppe Plado Mosca. È un giovane carabiniere, medaglia d'oro al valor militare alla memoria, proveniente da Acquaviva dei Platani, in provincia di Caltanissetta, che a 24 anni, in particolare nell'inverno del 1942, durante la campagna di Russia, si trovava nella conca di Albuzgovka, in Russia, a 50 gradi sotto zero, e si trovava con i superstiti della 52esima divisione fanteria Torino, accerchiati dal nemico e quindi isolati in quel momento dal resto dell'Armir. A un certo punto i militari videro partire al galoppo un cavaliere, seguito da un militare che correva a piedi. Il cavaliere era il carabiniere Giuseppe Plado Mosca, che sventolava il tricolore. Quel gesto diede il coraggio ai soldati italiani che, pur essendo stanchi, prostrati dal freddo, di fare un assalto all'arma bianca, riuscendo in quella circostanza a rompere l'accerchiamento. Terminata la battaglia, che fu molto cruenta, fu rinvenuto il cavallo, ferito anche l'animale, e macchiato dal sangue del carabiniere, che era morto. L'arma nel tempo è cambiata, si è evoluta, si è modernizzata, ma la sua ossatura, il suo rigore morale restano sempre immutati. Ieri, come oggi, rimarrà fedele alla patria, quale sicuro riferimento e speranza per una vita serena di tutti gli italiani. Io vi ringrazio. Adesso, prima di terminare la nostra cerimonia e di porre in atto la visita alla caserma e i vari momenti successivi, c'è da dare un gentile pensiero alla madrina del nostro monumento da parte del Presidente della sezione, che offre dei fiori alla madrina. Ancora un ringraziamento al Rotary Club di Conegliano, il suo presidente e la sua vicepresidente Pizzellini, che ci ha fatto da noi. Benissimo, grazie. Adesso invito il generale Anniballi, quale rappresentante dell'Associazione Nazionale Carabinieri e responsabile per il Veneto, di consegnare al Presidente di sezione, al Tenente da Rosso, una targa a ricordo un po' di questa cerimonia che si dice grazie a tutti e poi si dice grazie di meno a coloro che hanno lavorato tanto, no? E adesso invito il sindaco Zambon di Conegliano, anche lui, ecco, una targa che è stata fatta apposta per
la riunione di oggi, per la celebrazione che oggi abbiamo vissuto. Il capitano Gueli, dov'è? Il comandante della compagnia? Ecco, che ha lavorato tanto anche noi. È giusto che da parte nostra gli vada un grazie anche e si aggiunga a tutti i crest del suo ufficio. E infine al colonnello, comandante dei Carabinieri provinciali di Treviso, colonnello Codivento, anche a lui un gentile pensiero della nostra giornata. Adesso il colonnello Ciancio mi dice di stare zitto che ho parlato troppo. Facciamo parlare Ciancio con la musica. Tutti, entite! Onori alla Repubblica Italiana!